accompagnatevi qua sullo schermo, voglio leggere subito secondo a Cronache, capitolo 20. E voglio leggere dal verso 1 al verso 20, così capiate bene il contesto di questo brano, di questo passaggio della parola di Dio. Qui parleremo di questa mattina di un combattimento spirituale. È quello che Dio ha messo nel mio cuore per questa mattina, combattimento spirituale. Io credo che ci sono tanti fratelli che sono in un periodo di un combattimento, ma se tu non sei in un periodo di combattimento, sappia che c'è nel mondo spirituale il diavolo, non proprio lui in persona, ma i suoi demoni che stanno cercando di distruggere la tua vita, la tua famiglia, la tua casa. E questa mattina te che sei qui, te che stai accompagnando la diretta di questa live, tu potrai cambiare il destino della tua vita, della tua famiglia, se tu metterai questa parola in pratica nel nome di Gesù. Amen? Allora leggiamo queste parole, io leggerò qua che è la stessa traduzione che abbiamo nello schermo. Dopo questi fatti, i figli di Moab e i figli di Ammon e con loro dei Manoeniti marciarono contro Giosafat per fargli guerra. Vennero dei messaggeri a informare Giosafat dicendo: una gran moltitudine avanza contro di te dall'altra parte del mare, dalla Siria, e è giunta a Sasson Tamar, cioè Engedi. Giosafat ebbe paura, si dispose a cercare il Signore e bandì un digiuno per tutto Giuda. Giuda si radunò per implorare aiuto dal Signore e da tutte quante le città del Giuda venivano gli abitanti a cercare il Signore. Giosafat, stando in piedi in mezzo all'assemblea di Giuda e di Gerusalemme, nella casa del Signore davanti al cortile nuovo, disse: Signore Dio dei nostri padri, non sei tu Dio dei cieli? Non sei tu che domini su tutti i regni della nazione? Non hai tu nelle mani la forza e la potenza, in modo che nessuno può resistere contro di te? Non sei stato tu, Dio nostro, a scacciare gli abitanti di questo paese davanti al tuo popolo Israele e a darlo per sempre alla discendenza di Abramo, il tuo amico? E quelli che hanno abitato e vi hanno costruito un santuario per il tuo nome, dicendo: quando ci cadrà addosso qualche calamità, spada, giudizio, peste o carestia, noi ci presenteremo davanti a questa casa e davanti a te, poiché il tuo nome è in questa casa, e a te grideremo nella nostra tribolazione, e tu ci udrai e ci salverai. Ora, ecco che i figli di Ammon e di Moab e quelli del monte Seir, nelle cui terre non permettesti a Israele di entrare quando veniva dal paese d'Egitto, perciò egli si tenne lontano da loro e non li distrusse. Ecco che ora ci ricompensano venendo a scacciarci dall'eredità di cui ci hai dato in possesso. Dio nostro, non vorrai giudicarli, poiché noi siamo senza forza di fronte a questa gran moltitudine che avanza contro di noi. Noi non sappiamo che fare, ma gli occhi nostri sono su di te. Tutto Giuda, perfino i loro bambini, le loro mogli e i loro figli, stanno in piedi davanti al Signore. Allora lo Spirito del Signore investì in mezzo all'assemblea Iasael, figlio di Zaccaria, figlio di Benaia, figlio di Leiel, figlio di Matania, e levita tra i figli di Asaf. Isael disse: porgete l'orecchio voi tutti di Giuda e voi abitanti di Gerusalemme, e tu, o re Giosafat, così vi dice il Signore: non temete, non vi sgomentate a causa di questa gran moltitudine, poiché questa non è battaglia vostra, ma di Dio. Domani scendete contro di loro, eccoli, che vengono su per la salita di Sis, e voi li troverete all'estremità della valle di fronte al deserto di Iurel. Questa battaglia non sarete voi a combatterla. Presentatevi, tenetevi fermi e vedrete la liberazione che il Signore vi darà. O Giuda, o Gerusalemme,
Non temete, non vi sgomentate, domani uscite contro di loro e il Signore sarà con voi. Allora Giosafat chinò la faccia a terra e tutto Giuda e gli abitanti di Gerusalemme si prostrarono davanti al Signore e lo adorarono. I Leviti tra i figli dei Chiatiti e tra i figli dei Corachiti si alzarono per lodare a gran voce il Signore Dio di Israele. La mattina seguente si alzarono presto e si misero in marcia verso il deserto di Tecoa. Mentre si mettevano in cammino, Giosafat, stando in piedi, disse: ascoltatemi, o Giuda e voi abitanti di Gerusalemme, credete nel Signore vostro Dio e sarete al sicuro. Credete ai suoi profeti e trionferete. Amen. Accomodatevi. Questa è la parola che Dio ha messo nel mio cuore per questa mattina, proprio per un motivo di combattimento spirituale. Qui abbiamo letto un brano che inizia: dopo queste cose avviene. Quale cosa? Che se andiamo a leggere i capitoli anteriori vediamo che il re Giosafat ha fatto un'alleanza con Acabe, un re malvagio, un re che era sposato con una donna che cercava di dominarlo, che era Jezabel. E sappiamo che Dio, anche nella sua misericordia, ha dato una liberazione a Giosafat, perché il re Acabe viene ucciso, muore, ma il re Giosafat, Dio ha dato la liberazione e lui continua il suo regno. Però adesso in questo momento c'è un popolo, ci sono dei popoli che si alzano contro il regno di Giosafat. Per cosa? Per combattere contro di loro, per distruggere loro, per prendere possessione della loro terra. E è qui che iniziamo proprio, perché vediamo proprio che c'è un combattimento in corso, c'è un combattimento che sarà in quel momento. E qui leggiamo proprio i figli di Moab, i figli di Ammon, e se andiamo a leggere proprio in Deuteronomio capitolo 23, versetto 3, sì, i Moabita e gli Ammoniti, loro erano esclusi dall'assemblea di Dio. Loro non potevano entrare nell'assemblea di Dio fino alla 10ª generazione. Allora avevano una condanna su di loro. E loro vengono a attaccare proprio re Giosafat, un re che serviva il Signore, un re che stava facendo qualcosa per il regno di Dio, per la gloria di Dio. E qui vediamo proprio nel primo versetto che abbiamo letto che c'era una grande moltitudine che stavano venendo, o nel verso 2. Nel verso 2 dice che una grande moltitudine venivano contro di loro. E qui io mi fermo un attimino proprio quando si parla di combattimento spirituale. Dobbiamo chiudere i nostri occhi naturali e aprire i nostri occhi spirituali. Perché quando si parla di combattimento spirituale, non è quelli combattimenti che vediamo, non sono i combattimenti che riusciamo a vedere, ma i combattimenti spirituali va oltre a ciò che i nostri occhi naturali possono vedere. Dobbiamo esserci in spirito per riuscire a capire quando il combattimento non è il combattimento del giorno a giorno, perché ci sono dei combattimenti che siamo soggetti nella nostra camminata, nella nostra vita in questa terra, ma ci sono combattimenti che sono spirituali. Cosa voglio dire con questo? Che ci sono dei demoni, ci sono delle legioni di demoni che cercano di distruggere te, distruggere nella tua casa, la tua famiglia, cercano proprio di combattere contro di te. E se non siamo nello spirito non riusciamo a capire questo. A volte pensiamo che è un combattimento della carne, un combattimento tra uomo e donna, ma la parola di Dio ti dice in Efesini capitolo 6 versetto 12 che il nostro combattimento non è contro sangue e contro carne, ma è contro cose? Contro le principati, contro le potestà, contro i dominatori del mondo, delle tenebre di quest'età, di questo tempo presente, contro gli spiriti malvagi negli luoghi celesti.
Allora c'è un combattimento. Questo combattimento va oltre ciò che possiamo vedere. E questo combattimento non è nella terra, ma è nei luoghi celesti. Come la parola di Dio dice che ci sono degli angeli che dimorano, accampano intorno di coloro che temono al Signore. Ci sono anche dei demoni nei luoghi celesti che cercano di distruggere te, la tua casa, la tua famiglia, cercano di combattere dove tu venga a fermarsi nel tuo percorso cristiano. Ci sono questi combattimenti, però a volte non riusciamo a vedere quanto grande è la moltitudine di demoni che si alzano contro di noi. È per questo che io ti invito, apri i tuoi occhi spirituali, perché non tutto è carnale, non tutto è di questa terra. Ci sono delle cose che è nel mondo celeste, nel mondo degli spiriti. E non so se tu credi o no, ma esiste un combattimento in questo momento che sta cercando di togliere la tua attenzione dalla tua mente e sta cercando di prendere la tua mente cattiva e portare a un altro luogo, non attento alla parola di Dio. Perché? Perché così il nemico continua a trattenerti un schiavo suo e tu non si rende neanche conto. Tu continua la tua vita pensando che va tutto bene, ma tu non sei ancora nel proposito a quale Dio ha stabilito per te, perché Dio ha stabilito un proposito nella tua vita per essere un vincitore, per essere uno che entra nel combattimento per vincere. È per questo che Dio ti ha creato. E questo combattimento è un combattimento reale in questo momento. È un combattimento che se tu riuscissi a vedere, sicuramente tu si alzerebbe subito e glorificava il nome di Dio. Sicuramente tu alzava la tua voce e glorificava il nome dell'Eterno, perché ci sono gli angeli dell'Eterno che stanno cercando di proteggerti. Ma questa mattina è una parola quale puoi cambiare la tua storia, puoi cambiare la mia storia, puoi cambiare la storia di questa chiesa, puoi cambiare la storia delle famiglie, perché è la parola di Dio che dobbiamo mettere in pratica per essere più che vincitore. Non ha vittoria contro le potestà delle tenebre. Non mettiamo la parola di Dio in pratica, è la parola di Dio che dobbiamo mettere in pratica. E questo re Giosafat, lui sapeva molto bene il Dio a quale lui serviva, perché abbiamo visto che lui fa una preghiera, lui comincia: ma non sei tu il Dio dei nostri padri, dei nostri genitori? Lui conosceva il Dio, sapeva che questo Dio operava miracolo e lui è lo stesso Dio oggi, ieri, eternamente. Lui non cambia, lui è qui questa mattina per dare la forza, la potenza a quale tu hai bisogno per andare avanti, a quale tu hai bisogno per sconfiggere ogni potenza delle tenebre, perché la nostra lotta non è contro carne e sangue, ma è contro le potestà delle tenebre, è contro le malvagità nei luoghi celesti. E questa mattina esiste questo combattimento, ma se tu stai attento alla parola di Dio, tu uscirai di qui diversamente, tu uscirai di qui proprio con la fortezza di Cristo nella tua vita e tu combatterai fino alla tua vittoria o fino alla venuta del nostro Signore Gesù Cristo, perché è questo che Lui desidera. Io ho segnato dei punti qua che vedremo velocemente questa mattina. Ci credete in me? Amen? Sarò veloce questa mattina. Ho 4, 5, 6, 7 punti. Ora vedremo proprio per questi punti che sono importanti, perché noi possiamo mettere in pratica. Il primo punto che ho messo qui nel verso 3 e 4, adesso la Manu che è là di dietro puoi mettere, ecco lì. 3 e 4 abbiamo lì, Giosafat ebbe paura. La paura. Chi di voi già ha avuto paura in qualsiasi momento della vostra vita? Alza la mano. Praticamente tutti già hanno avuto paura. Anche a me, io già qualche volta ho avuto paura. Allora la paura è qualcosa che possiamo avere. Un altro giorno c'erano dei fratelli che avevano paura di salire sull'ascensore perché era buio. Sono delle paure che a volte abbiamo, ma la paura non può fare parte della nostra vita. Giosafat non ebbe nulla a che fare con la paura.
Lui ha avuto la paura in quel momento, ma lui non lascia essere vinto dalla paura, perché avere paura è un conto, ma essere vinto dalla paura è un'altra cosa. E non possiamo essere vinto dalla paura. E la prima cosa che Re Joseph ebbe era paura. Allora la paura, quando arriva nella nostra casa, nella nostra vita, la paura, dobbiamo sconfiggere questo spirito di paura. Perché? Perché in 2 Timoteo capitolo 1 versetto 7, voglio leggere con voi anche questo versetto, 2 Timoteo capitolo 1 verso 7. Vediamo cosa dice la parola di Dio lì, quale spirito Dio ti ha dato, quello della paura o qualsiasi altra paura, qualsiasi altro spirito. Verso 7 su questa mia traduzione dice così: Dio infatti non ci ha dato un spirito di paura. Nella traduzione che abbiamo qui nello schermo, un spirito di timidezza, ma di potenza, di amore, di disciplina, di amore, di autocontrollo. Lui non ti ha dato lo spirito di paura, ma lui ti ha dato proprio lo spirito di forza, di potenza, un spirito di amore, di disciplina, di autocontrollo. È questo là lo spirito che è su di noi. Avere controllo sulla paura. È per questo che non possiamo avere cosa a fare con la paura. La paura può arrivare, ma non possiamo essere dominati dalla paura, perché se siamo dominati dalla paura, qualcosa sta accadendo di sbagliato nella nostra vita, qualcosa sta mancando nella nostra vita. E cosa può mancare nella nostra vita se siamo dominati dallo spirito della paura? Cosa può mancare? Cosa? Fede. Fede in Dio. Andiamo in 1 Giovanni, capitolo 4, versetto 18. Perché la paura non deve essere nella nostra vita. La paura come viene deve andare via. Io lo so che a volte ci sono momenti che abbiamo paura. Faccio un esempio, la mia moglie, 15 anni fa, forse di più, adesso non ricordo, aveva paura di andare a fare il test di guida per prendere la sua patente. Io ho cercato di sgridare un attimino lei, ho detto tu vai, tu devi andare, e lei è andato, è tornato piena di gioia con la sua patente. Mi ringrazia fino ad oggi, ma in quel momento aveva paura, voleva desistere. Il suo foglio rosa scadeva qualche giorno dopo, un giorno dopo mi sembra. Io ho detto tu vai e tu farai questo esame, tu farai il test di guida. E lei è andato. Ma perché? Perché oltre a sgridare lei è riuscito a vincere lo spirito di paura che era in quel momento. E lei ha avuto la sua patente e per questo è stata una benedizione. Ma in 1 Giovanni, capitolo 4, versetto 18 dice così: nell'amore non c'è paura. L'amore perfetto caccia via la paura, perché chi ha paura teme un castigo. Quindi chi ha paura non è perfetto nell'amore. Allora cosa manca se abbiamo paura? Amore. Ma sì, ho amore per voi, ho amore per la mia moglie, per i miei nipoti. Possiamo dire che manca paura, manca amore? Che amore è questo? Se io ho paura, sa cosa manca? Dio. Fede. Perché se andiamo sempre in questo capitolo, 1 Giovanni capitolo 4, versetto 8, dice che Dio è amore. Se Dio è amore, chi ha paura non è perfetto in Dio. Praticamente possiamo mettere parola a Dio, perché Dio è amore. È per questo che non possiamo essere dominati dalla paura. Perché se siamo dominati dalla paura in ogni cosa, significa che manca Dio nella nostra vita. Significa che manca fiducia nel Padre. Perché il Padre non è soltanto un Dio, il Padre è colui che prende cura di noi. Il Padre è colui che prende cura del suo popolo. È per questo che Re Joseph ha detto:
ma questo, il Dio dei nostri genitori, gli è cominciato a raccontare una serie di cose che Dio lo aveva fatto per loro. È per questo che non possiamo essere vinti dalla paura. La paura a volte ci fa perdere la benedizione. La paura a volte ci fa perdere quello che Dio aveva per te. La paura a volte ci fa mollare quello che Dio aveva stabilito per te. Non possiamo avere nulla a che fare con la paura, ma dobbiamo esserci come re Joseph. Lui è fatto qualcosa. Cosa lui è fatto? Nel verso 4 adesso, questa mattina farò la Manuela lavorare un po'. Seconda Cronache, capitolo 20, versetto 4. Leggiamo questo versetto assieme e vediamo, perché nel verso 3 ebbe paura re Joseph, ma nel verso 4 Giuda si radunò per implorare aiuto dal Signore e da tutte quante le città Giuda venivano gli abitanti a cercare il Signore. O meglio, possiamo anche nel verso 3 stesso, scusa Manu, nel verso 3, allora Joseph ebbe paura e si dispose a cercare al Signore. Guardate la posizione di re Joseph. E proclamò un digiuno per tutto Giuda. Cos'è che Joseph ha fatto? Ha cercato il Signore. Perché? Perché c'era amore nella sua vita, c'era Dio nella sua vita. Lui sapeva in cui confidava. È per questo che dobbiamo cercare il Signore. È per questo che dobbiamo confidare in Lui. E nel momento in cui la paura arriva, nel momento in cui il problema arriva, dobbiamo proprio fare cosa? Cercare il volto del Signore. E sicuramente Dio cambierà la nostra storia. E dopo nel verso 4 sì, oltre lui a cercare il Signore in preghiera, in digiuno, nel verso 4 c'è stato anche la unità, il raduno di quello popolo. Si sono messi assieme nello stesso proposito, nello stesso scopo, per sconfiggere il nemico, per sconfiggere quello combattimento che stava per innalzare. Perché dice la parola nel verso 4, Giuda si radunò per implorare aiuto del Signore. La unità sicuramente può sconfiggere ogni potestà delle tenebre. La unità può darti la vittoria. E qui io ci parlo della unità di te, marito e moglie. Qui io ci parlo della unità te con la tua famiglia, nella tua casa. Qui io ci parlo della unità dentro della chiesa. La unità può fare la differenza nella nostra vita. Quando ci mettiamo uniti nello stesso proposito a pregare, a cercare il Signore, sicuramente noi vedremo in primo luogo che la lotta non è carnale, che la lotta non è contro carne e sangue, ma capiamo che la lotta è spirituale e sicuramente vinceremo questa lotta, perché noi siamo più forti, perché Cristo Gesù dimora dentro di noi. È più forte colui che è in noi di colui che è nel mondo. Cristo Gesù è in noi. È per questo che siamo chiamati a sconfiggere le potestà delle tenebre. Lui, il nostro Signore Gesù Cristo, è venuto per distruggere le potestà delle tenebre, per distruggere le opere del maligno. Chi sta vincendo nella tua vita? Chi sta vincendo nella tua casa? Chi sta vincendo nella mia vita? Ma la unità può fare la differenza. Io ho segnato qua il Salmo 133, che tutti quasi conoscono questo Salmo. Ecco, quanto è buono e quanto piacevole che i fratelli dimorano assieme nella unità. Quanto buono e quanto piacevole è che i fratelli dimorano assieme. Non si ferma lì, nella unità, perché assieme possiamo essere, ma senza unità. Io ho conosciuto delle case, delle famiglie che vivono dentro dello stesso tetto, ma non hanno unità. E questo sa cos'è? È una casa divisa. E una casa divisa Gesù Cristo ha detto che non puoi prosperare, non puoi vincere.
Ma quando è assieme e c'è unità, come dice la traduzione qua della mia Bibbia, sicuramente allora è come l'olio prezioso sparso sul capo che scende sulla barba di Araone, che scende fino all'orlo delle sue vesti. È come la rugiada dell'Ermono che scende sui monti di Sion, perché è là che l'Eterno è comandato che la benedizione e la vita in eterno. Quando c'è unità, è lì che il Signore ordina la benedizione, è lì che l'Eterno ordina la vita in eterno. Nella unità. E Giosafat, oltre a pregare, è messo il popolo in unità e il popolo si è radunato nelle stesse propositi, nella stessa visione per sconfiggere i nemici in quel momento. Andiamo al verso 12 di Seconda Cronache, capitolo 20. Visto che già sono al verso 12, dobbiamo arrivare al 20. Allora già siamo oltre la metà della predica. Amen? Siete stati con me questa mattina? Amen? Gloria a Dio. Andiamo avanti. Verso 12 dice così: Dio nostro non vorrai giudicarli, poiché noi siamo senza forza di fronte a questa gran moltitudine che avanza contro di noi. Noi non sappiamo che fare, ma gli occhi nostri sono su di te. Cosa possiamo vedere qua in questo re? La umiltà in prima cosa. Dio nostro, non vorrai giudicarli, perché noi siamo senza forza. Riconoscere le nostre debolezze, riconoscere i momenti a quali non abbiamo più forza. È questo che dobbiamo esserci davanti al nostro Signore, davanti al nostro Padre. Perché a volte non vogliamo riconoscere che le nostre forze sono minime, che le nostre forze si sono andate via. Ma nel momento in cui riconosciamo che le nostre forze già non, o che non abbiamo più la forza di una volta, in quel momento di combattimento sicuramente riconosciamo che siamo deboli e che abbiamo bisogno del nostro Signore. E è lì che il nostro Signore può fare qualcosa quando noi riconosciamo che non abbiamo più forza. Allora Lui opera con la sua forza eterna. Allora Lui opera con la sua potente mano in nostro favore. E riconoscere, essere umili davanti al Signore, perché gli umili davanti al Signore saranno innalzati, gli innalzati saranno abbattuti. È momento di umiliarsi davanti alla presenza del nostro Signore. È momento di riconoscere che senza la forza del nostro Signore noi non siamo nulla in questa terra. È per questo che il salmista nel Salmo 20 verso 7 dice: ci sono quelli che confidano nei carri, nei cavalli, ma noi facciamo menzione del nome dell'Eterno. La nostra forza è l'Eterno. Il salmista nel Salmo 121 verso 1 e 2 dice: alzo i miei occhi verso il monte, di dove mi verrà l'aiuto? E lui stesso risponde: il mio aiuto verrà dall'Eterno che ha fatto il cielo e la terra. Il nostro aiuto proviene dall'Eterno quando riconosciamo che non abbiamo più forza. È questo, riconoscere le nostre debolezze, riconoscere che ci sono dei momenti che la nostra forza svaniscono dal nulla. È lì che dobbiamo umiliarsi nella presenza del Signore. Chi non si umilia davanti al Signore, a volte si umilia davanti alla moltitudine, a volte si umilia davanti ai demoni. Ma noi siamo qui questa mattina per essere forti, per rendere stabile nella presenza del Signore, per dire: Signore, io riconosco che non ho più forza, opera te nella mia vita, opera te nella mia casa, nella mia famiglia, opera te in nostro mezzo, nel mezzo della tua chiesa, opera, perché i nostri occhi sono verso il Signore. Allora quando abbiamo preghiera, quando abbiamo digiuno, quando abbiamo umiltà davanti al Signore, quando i nostri occhi sono verso l'Eterno, cosa può accadere se non la presenza dello Spirito Santo? Se non la sua presenza in mezzo a noi?
E è questa presenza che è qui questa mattina, perché la presenza dello Spirito Santo è qui dall'inizio di questo servizio. Io posso sentire, è già da un po' di giorni che sento la presenza dello Spirito Santo che sta operando in nostro mezzo e sta distruggendo le potestà delle tenebre. E questa mattina ci saranno delle catene che saranno spezzate, ci saranno delle catene che saranno rotte per libertà, per darti la vittoria, quella vittoria che tu hai bisogno, quella vittoria che la tua casa hai bisogno. La vittoria questa mattina è per te, mio figlio, è per te, mia figlia, per te che confida nel Signore. Leggiamo il verso 14, sempre di Seconda Croniche, capitolo 20, verso 14, e vediamo. Allora lo Spirito del Signore investì in mezzo all'assemblea Asael, figlio di Zaccaria, figlio di Benaia, figlio di Eliel, figlio di Matania, e levita tra i figli di Asaf. Dopo preghiera, dopo digiuno, dopo essere in unità, dopo essere umiliato nella presenza del Signore, o sì umiliato nella presenza del Signore, dopo alzare i nostri occhi verso il monte, verso il Signore, cosa accade? Accade che la presenza dello Spirito Santo viene su di noi, c'è profezia, c'è la presenza dello Spirito Santo che opera in mezzo a noi, perché in quel momento dice la parola nel verso 14 proprio che allora in mezzo all'assemblea lo Spirito dell'Eterno investì Israele. C'è stato il momento in cui lo Spirito del Signore scende su quello luogo con la potenza, e è questo che abbiamo bisogno in questo luogo. Abbiamo bisogno della presenza dello Spirito di Dio, la potenza di Dio. La potenza di Dio è venuta per spezzare il gioco, perché nella potenza c'è unzione, nella unzione spezza il gioco. La potenza di Dio che scende in questa casa, in questo luogo, nella mia vita e nella tua vita, sarà qualcosa di soprannaturale, che il nemico uscirà dal stesso modo che è arrivato. Applauda l'Eterno. Alleluia. È la potenza dello Spirito Santo, è la potenza per profetizzare, è la potenza per guarire, è la potenza per liberare, è la potenza che ci sarà data per avere la fame, il desiderio per la sua presenza. Noi siamo di coloro che abbiamo il desiderio di avere la fame, la presenza dello Spirito Santo in questo luogo. È questo che deve essere il nostro desiderio. Ci sono di quelli che aspettano proprio nella presenza di un uomo, di una donna, ma io credo che te che sei qui questa mattina, il tuo desiderio è che ci sia la presenza dello Spirito Santo in mezzo a noi, nella tua vita. È la presenza dello Spirito Santo che può fare la differenza in mezzo al suo popolo. È la presenza dello Spirito Santo di Dio che trasforma questa assemblea, questa riunione in qualcosa di soprannaturale, perché questo luogo è un luogo profetico. In questo luogo profetico ogni parola che viene rilasciata qui, sia da me o sia da qualcun altro, diventa un decreto per la tua vita e poi trasformare la tua casa, la tua famiglia. È la parola di Dio, guidata dallo Spirito Santo. È la parola di Dio che guarisce, che spezza le catene. Conoscerete la verità e la verità vi farete liberi. Siamo liberi questa mattina, non abbiamo nulla a che fare con la paura, non abbiamo nulla a che fare con le potestà delle tenebre, ma noi abbiamo a che fare con il nostro Signore Gesù Cristo, colui che ha vinto per noi. Cosa potrà separarci dell'amore di Cristo? Cosa? La fame, la nudità, la pestilenza, la spada? Nulla, perché in tutte queste cose siamo più che vincitori e in Cristo Gesù. Siamo più che vincitori. Andiamo avanti. E il verso 15, lo Spirito scende su quello luogo, scende nella vita di quello profeta. C'è profezia, c'è la presenza, ma nel verso 15 la voce del Signore dice così: porgete l'orecchio, voi tutto Giuda e voi abitanti di Gerusalemme,
E tu, o re Joseph, così vi dice il Signore, non temete e non vi sgomentate a causa di questa grande moltitudine, perché questa battaglia non è vostra, ma di Dio. C'è una parola molto importante qua, non temete. Non temete la parola per noi questa mattina, non temere. Questa parola viene pronunciata, scritta nella Bibbia sacra 365 volte. Vuol dire che per ogni giorno c'è una parola di Dio per la tua vita, per la mia vita. Non temete, non temete, non temete, non sgomentatevi. C'è la parola di Dio che ti dà forza, che ti dà l'animo a quale tu hai bisogno per proseguire la tua camminata con Cristo Gesù. Non temere. Non abbiamo bisogno di temere perché Dio è con noi e la parola questa mattina proviene dall'Eterno. Non temetevi, non sgomentatevi a causa di questa grande moltitudine. C'è un combattimento, c'è un combattimento. Io sono sicuro di questo, sono consapevole di questo combattimento. Credo che tanti fratelli sono consapevoli di questo combattimento spirituale e è per questo che non abbiamo bisogno di temere, non abbiamo bisogno di avere paura, ma possiamo essere sicuri che la presenza del nostro Signore è con noi in questa battaglia, questo combattimento. Non saremo noi a combattere, ma è Dio stesso a combattere in nostro favore. È Lui stesso che combatterà per te, per me, per la tua famiglia, per questa casa, quando ci affidiamo su di Lui, quando ci affidiamo sulle sue parole. Perché nel verso 17 un'altra volta dice non temete. Verso 17, questa battaglia non sarete voi a combatterla. Presentatevi, tenetevi fermi e vedrete la liberazione che il Signore vi darà. O Giuda, o Gerusalemme, o Verona, non temetevi, il Signore sarà con voi. Non possiamo temere, ma abbiamo bisogno delle attitudini, perché dice la parola qui, non tenetevi fermi e vedrete la liberazione. Dobbiamo avere una posizione, dobbiamo avere un'attitudine, dobbiamo confidare nell'Eterno, perché quando questa parola viene a Re Joseph e tutta Giuda, tutta Gerusalemme e anche a tutta Verona, dice tenetevi fermi, presentatevi, tenetevi fermi, saldi nella presenza del Signore, confidate in Lui e vedrete che è Lui che combatterà per voi. Quando confidiamo in Lui, sicuramente sarà Lui che combatterà in nostro favore. Mi viene in mente qui un ragazzo, circa 17 anni di età, già stava andando verso il 18° anno, il periodo della maggiorità, che vuoi essere libero. Questo ragazzo già stava lavorando, stava studiando, facendo l'università e stava appena per compiere i suoi 18 anni e voleva subito acquistare la macchina per muoversi meglio, perché così poteva andare all'università, andare al lavoro meglio con la sua macchina. Non aveva bisogno di dipendere dagli autobus o del suo papà. E lui arriva al suo papà e ha detto: senti papà, io ho trovato anche un secondo lavoro e voglio lavorare per acquistare la mia macchina, perché in questi giorni sono maggiorenne, avrò la mia patente e mi serve la macchina. E quello ragazzo si è messo a studiare, a lavorare, non in un lavoro, in due. Il suo papà cercava ogni giorno questo ragazzo: senti, devo parlarci, non ho tempo papà, non ho tempo, sono in corsa all'università, corsa al lavoro, era sempre in corsa. Dopo 8 mesi che è passato, un giorno il suo papà riesce a fermarlo, questo ragazzo: senti, devo parlarci, hai 5 minuti per me? Non hai bisogno di tanto. No papà, perché sono nel periodo già che sto per acquistare la mia macchina, già sto quasi con la macchina in mano, già ho quasi tutti i soldini. E il papà ha detto: senti, ascoltami 5 minuti,
E quel ragazzo ha deciso di ascoltare e dare tempo al suo papà per 5 minuti. E il suo papà voleva soltanto dire, dalla prima volta che lui ha cercato di parlare con quel ragazzo, voleva soltanto dire: sente, la macchina te regalo io, la macchina ce l'ho io per te. Ma quel ragazzo non aveva tempo per il suo papà. Quel ragazzo correva a destra, a sinistra, su, giù, e non aveva tempo per il suo papà. E così a volte capita anche tra di noi. A volte non abbiamo tempo per il nostro papà, che ha il meglio, che già ha tutto preparato, quello che abbiamo bisogno. A volte capita questo e stiamo andando con la corsa di questo mondo, sempre veloce, perché il mondo sta andando più veloce. Non so se si rendete conto, già siamo a metà marzo, fra un po' è Natale, vi dico, fra un po' è Natale. Ma a parte scherzo, il mondo sta andando in corsa. È tutto veloce, veloce, e il mondo non ha più tempo per Dio e vuole la benedizione di Dio. Ma io questa mattina sono qui per dirti: confida nel Signore e stai nella posizione a quale Lui ti ha chiamato, posizione di servo, posizione di figlio. Da ascolto al papà e tu vedrai che Dio opererà in tuo favore e tu sconfiggerai ogni potestà delle tenebre che si è innalzato contro di te, contro la tua casa, contro la tua famiglia, perché già c'è una promessa sulla tua vita, che tu sei più che vincitore in colui. È per questo che io dico la parola dell'Apostolo Paolo: io posso ogni cosa in colui che mi fortifica. Applauda l'Eterno. Alleluia. Alleluia. In quello verso 17 la parola dell'Eterno ha detto: questa battaglia non sarete voi a combatterla, presentatevi, tenete fermi e vedrete la liberazione che il Signore vi darà. È momento di prendere una posizione, è momento di prendere una posizione di servo, di marito, di sacerdote, di figlio di Dio. È momento di prendere una posizione di un discepolo di Cristo Gesù. Cosa fa un discepolo di Cristo Gesù? Si assomiglia a Cristo. È momento di prendere una posizione. È momento di prendere una posizione e stare fermo. Ci sono i combattimenti, ci sono i combattimenti. Io se vi racconto dei combattimenti che io, la mia casa attraversa, forse voi non ci credete. Ci sono dei momenti che viene la paura, ci sono dei momenti che viene la paura, ma come viene la paura scacciamo via subito, perché non abbiamo nulla a che fare con la paura, ma abbiamo a che fare con un Dio potente, onnipotente, onnipresente e onnisciente, colui che ha vinto per me nella croce del Calvario. La mia vittoria è stata conquistata già da Cristo Gesù nella croce del Calvario. Lui ha portato su di sé i miei peccati, i miei dolori, e lui in quel momento che ha detto tutto è compiuto, lui ha sentito la mia vittoria in ogni area della mia vita. E è per questo che io sono qua, è per questo che io seguo avanti, è per quello che io seguo il percorso che Cristo ha per me, perché io lo so che alla fine di quello percorso c'è vittoria, alla fine di quello percorso c'è vita eterna, alla fine di quello percorso ci sono le corone che è stata riservata a coloro che sono servi, a coloro che sono perseveranti. Ci sono dei premi per i suoi figli. E per questo prendiamo posizione questa mattina. Alziamoci in piedi. Verso 18. Verso 18 dice così. Leggiamo. Allora Giosafat chinò la faccia a terra e tutto Giuda e gli abitanti di Gerusalemme si prostrarono davanti al Signore e lo adorarono. Si hanno messo la faccia per terra e lo hanno cominciato a adorarlo. E sta attraversando un momento di combattimento spirituale nella tua vita, nella tua casa. Adoralo. Inchina la tua faccia per terra e adoralo. Cercalo il suo volto.
Forse tu hai detto: pastore, già ho pregato, già ho digiunato, già sono in unità, già mi sono umiliato al Signore. Allora comincia ad adorarlo. Comincia ad adorarlo, perché Lui ti darà la tua vittoria. Lui ti garantisce la tua vittoria, perché non sarà te a combattere, ma sarà Lui stesso a combattere in tuo favore. Verso 19 dice che i Leviti, i figli dei Chiatiti, tra i figli dei Coratiti, si alzarono per lodare a gran voce il Signore di Israele. Alza la tua voce nel momento della prova, alza la tua voce nel momento del combattimento spirituale, alza la tua voce e adoralo. Nella casa del Signore siamo qui con un proposito di adorarlo. Il problema è che a volte veniamo qui per ricevere la nostra benedizione, ma non apriamo la nostra bocca per adorarlo, non apriamo la nostra bocca per dire: grazie mio Gesù, perché questa mattina io sono qua, sono in mezzo alla prova, sono in mezzo a questo combattimento, ma tu mi hai dato l'alito di vita, tu mi hai dato vita in questa giornata. Lodalo, adoralo, alza la tua voce. E l'ultimo verso che abbiamo letto, verso 20, per concludere proprio, dopo pregheremo e loderemo l'Eterno. La mattina seguente si alzarono presto e si misero in marcia verso il deserto di Tecoa. Si mettevano in cammino. Giosafat, stando in piedi, disse: ascoltatevi, Giuda, e voi abitanti di Gerusalemme, di Verona e di ogni provincia di questa nazione italiana, ascoltatemi. Credetevi nel Signore vostro Dio e sarete al sicuro. Credete ai suoi profeti e trionferete. Ascoltatemi questa mattina. Credete nel Signore il vostro Dio e sarete al sicuro. Ci parla di salvezza. Forse tu sei entrato qui questa mattina pensando che non c'era più nulla da fare, ma c'è salvezza se tu confida nell'Eterno, se tu ascolta l'Eterno, se tu credi anche nei suoi profeti. Tu trionferai, tu avrai la tua prosperità. Io questa mattina sono qui come profeta in questo luogo, sono qui per profetizzare sulla tua vita, sulla tua casa, che questo combattimento sta per avere una fine questa mattina, perché il mio Signore ci darà la vittoria, Lui combatterà in tuo favore. Amen. Io voglio pregare in questo momento, voglio chiamare qui la sorella Vera un'altra volta. Lei loderà il Signore, io scenderò lì giù. E te che sei qui, che hai bisogno di una preghiera questa mattina, io ti inviterò a venire qui davanti. E noi pregheremo per te. Io pregherò con te e per te questa mattina e Dio ti darà la vittoria. Tu puoi cominciare a venire già qui davanti. Tu che hai bisogno, che si trova in mezzo a un combattimento spirituale, in mezzo a una battaglia, io ti invito a venire qui davanti, perché io pregherò con te, per te, e Dio ti darà la vittoria. Non sarò io che darò la vittoria, ma è il nostro Dio che combatterà in tuo favore, in mio favore. E questa mattina c'è vittoria per la tua casa. Questa mattina ci sono le catene che vengono spezzate, ci sono le mura che verranno abbattute. E questa mattina tu uscirai da qui con la certezza della tua vittoria, perché Dio stesso si fa presente in questa casa. Lui è qui questa mattina. E loda l'Eterno, lodiamo in questo momento. Sguardo al cielo, di accendere il cuore con la sua luce. Il Signore sta tornando per suoi fedeli e noi cantiamo a Dio. Alleluia, alleluia.
deserto presto finirà. Il suo fuoco metterà in prova ognuno di noi. Santo Spirito ci fortificherà e noi cantiamo, Signore. Alleluia, alleluia, tu sei santo, tu sei santo. Alleluia, alleluia, tu sei santo. Vedo le nazioni diversi fra di loro, unite nell'amore verso te. In tutte le stagioni delle loro vite rimangono fedeli senza ma o se. Vedo la fatica, vedo le vittorie, in gioia e dolore tu ci sei. Nelle loro vite, nelle nostre vite, donandoci la grazia. Donandoci la grazia. Oh Signore, alleluia, È il momento di alzare lo sguardo, cieli, di accendere il cuore con la sua luce. Il Signore sta tornando per suoi fedeli e noi cantiamo a Dio. Alleluia, alleluia, tu sei santo, tu sei santo. Alleluia, il deserto presto finirà. Il suo fuoco metterà in prova ognuno di noi. Santo Spirito ci fortificherà e noi cantiamo, Signore. Chiesa, cantiamo. Alleluia, alleluia, tu sei santo, tu sei santo. Alleluia, alleluia, tu sei santo. Tu sei santo, tu sei santo, tu sei
Vedo le nazioni diversi fra di loro, uniti nell'amore verso te. In tutte le stagioni delle loro vite rimangono fedeli senza ma o se. Vedo la fatica, vedo le vittorie, in gioia e dolore tu ci sei. Nelle loro vite, nelle nostre vite, donandoci la grazia, donandoci la grazia. Oh Gesù, alleluia, alleluia, tu sei santo. Santo, santo sei. Nel nome di Gesù, oh Padre, come la sua presenza è qui questa mattina, papà, io ti chiedo nel nome di Gesù, oh Padre, che tu possa continuare operando. Opera, papà, in mezzo a noi. Perché come è stato letto nella sua parola, papà, questa battaglia, questo combattimento, non saremo noi a combattere, ma sei tu stesso a combattere in nostro favore. E è per questo che abbiamo la certezza della nostra vittoria. È per questo che abbiamo la certezza, papà, che tu già stai operando in nostro mezzo. Questa mattina, papà, c'è guarigione, questa mattina c'è liberazione, questa mattina, papà, c'è la sua presenza, lo Spirito di Dio è qui tra di noi, lo Spirito che è investito in Israele. In quella giornata lo Spirito dell'Eterno è qui questa mattina e investe il tuo popolo di un'unzione, papà, e nel nome di Gesù, oh Padre, io ti ringrazio, ti lodi, ti adoro per la sua presenza in questa casa. Grazie mio Signore, grazie mio papà, grazie nel nome di Gesù, nel nome di Gesù. Amen e amen. Possiamo fare un applauso all'Eterno. Alleluia.